Ritorno a chiedere le dimissioni del sindaco Domenico Messinese e del gruppo consigliare del Movimento 5 Stelle. Abbiamo assistito al teatro di una giunta tecnica zerata per creare una giunta politica e dopo una settimana scopriamo che non esiste niente di politico nel nuovo esecutivo, si legge nella nota. Il riferimento è all'arientro dalla giunta tecnica zerata di Simone Siciliano e di Fabrizio Morello e del neossessore Gian Battista Mauro, di cui non si è ancora chiarito a quale gruppo politico appartenga. Non ci sono sponde politiche in Consiglio Comunale per questa giunta, non c'è maggioranza che la sostiene, non il PD che puntualizza come questa giunta sia debole e non condivisa, non Sicilia Futura che nega contatti con la giunta, non il centrodestra che nelle sue svariate forme precisa di non avere alcun legame con la giunta, ma cosa ha di politico la nuova giunta messinese? In pratica nulla, continuano i grillini. Purtroppo, si legge ancora nella nota, lo spettacolo non è piacevole per i cittadini che vedono la città senza un governo e assistono impietriti alle scelte di un sindaco solitario ed isolato. Serve un atto di rispetto per la città, messinese deve dimettersi a maggior ragione oggi dopo aver fallito l'obiettivo di un sostegno politico. Non c'è più una sola ragione per restare alla guida della città. Abbia coraggio il Consiglio Unale, prendano una posizione seria e non più ondivaga i partiti e le liste civiche, scelgano una strada comune. Se rifiutano di sostenere il sindaco apertamente, non gli diano più un sostegno silente, come è accaduto fino ad ora. Chiudono i pentastellati.